senza. Va ora in onda Sic et Non. Ripartiamo dal buonsenso contro il politicamente corretto di oggi con Marco Tognini. This is the world. Open Your Eyes, amici di Radio Libertà, con Sic et Non e Marco Tognini. Una buona giornata a tutti voi, sempre con la nostra trasmissione per verificare, per contestare o confermare le notizie del giorno, specialmente per evitare, insomma, la propaganda del pensiero woke e del politicamente corretto. Tanta carne al fuoco, tante notizie. Sicuramente oggi tiene banco il voto olandese, perché comunque l'Olanda è un paese importante all'interno dell'Unione Europea e perché, ricordiamo tutti quel primo tentativo di governo di centrodestra si è infranto poi solo poco tempo fa, con i veti incrociati e ancora una volta sul tema dell'immigrazione che, diciamo nei Paesi Bassi ha assunto anche toni molto importanti. Ci sono intere comunità, intere città comunque a maggioranza islamica. Il voto comunque è un voto anticipato perché Geert Wilders, il segretario del PVV, ha sostanzialmente staccato la spina al precedente governo e ovviamente, purtroppo, ne sta un po' pagando le conseguenze. Leggiamo: si ferma la corsa di Wilders, liberali progressisti primi per una manciata di voti. Ecco, siamo al 98% dei voti scrutinati, 26 seggi andrebbero sia a Wilders, al PVV, con il quale però tutti avevano escluso un'alleanza, ma anche al D66 del giovane leader Jetten. Il D66 sono un partito liberale progressista che potremmo parificare, per avere un'idea, con il panorama italiano, con Più Europa o comunque il partito radicale, ecco. Rebus ovviamente per la formazione del nuovo governo. Solo quarti i laburisti, l'alleanza laburisti verdi guidata da Frans Timmermans, che annuncia le dimissioni. Quindi vediamo Timmermans che solo poco tempo fa, da vicepresidente e padre, uno dei padri nobili del Green Deal, è caduto, ahimè, io direi anche finalmente, visti i disastri che ha combinato, in disgrazia. Comunque il Partito della Libertà di Wilders ottiene solo 26 seggi contro i 37 della precedente legislatura, appaiato appunto con i liberali progressisti del D66, che triplicano i consensi dal 2023, anche perché sono stati fortemente appoggiati da un mondo anche molto vasto di ONG, dietro cui qualcuno dice si potrebbe nascondere il solito George Soros. Terzi con 22 seggi i liberali conservatori del VVD, che è il partito un tempo guidato dall'attuale segretario della NATO Mark Rutte. Solo quarta, appunto vi dicevo, l'alleanza tra laburisti e verdi. 18 seggi invece ai centristi cristiano-democratici del CDA, anche loro in leggera crescita. Peraltro centristi democristiani comunque anch'essi collocabili più sul centro-sinistra. Il risultato conferma peraltro i sondaggi, e Wilders sembra destinato a non restare nella stanza dei bottoni, anche se comunque diciamo che sarà molto difficile poi costruire il nuovo governo. Sostanzialmente Wilders aveva staccato la spina, come vi dicevo, all'esecutivo, in polemica con i partner che non volevano sottoscrivere in toto la sua agenda ultra restrittiva sui immigrati e richiedenti asilo, con misure che rischiavano di portare anche diciamo i Paesi Bassi in contrasto con alcune convenzioni internazionali. Peraltro anche il governo di Rutte è caduto su politiche migratorie, e l'immigrazione è e resta il tema caldo della campagna elettorale. Lo stesso Wilders ha dichiarato di sperare in un risultato diverso, ma resta comunque il tema anche di questi vincitori dei D66,
che si sono presentati in una certa misura proprio come contraltari di Wilders e di un'Olanda che vorrebbe cambiare pagina, no, la ricetta è sempre quella: politiche moderate, centriste, ha scopiazzato sostanzialmente lo slogan obamiano "Yes we can", no alla negatività, no all'odio, però noi ci permettiamo di dire i problemi, nei Paesi Bassi restano, per cui probabilmente anche questa grande forza, il vento di Getten potrebbe fermarsi. Alcuni analizi ipotizzano comunque diverse maggioranze. C'è da dire che ha avuto successo anche un partito di destra ancora più radicale di Wilders, che è lo Ja 21, che è cresciuta nel voto di ieri fino a 9 seggi, stimati. Adesso vedremo cosa accadrà. C'è un processo che prevede prima la nomina, diciamo, di un cosiddetto esploratore per valutare quali partiti potrebbero coalizzarsi e poi, effettivamente di un premier, incaricato. I negoziati sono sempre complessi, vi ricordo che nel 2023 ci sono voluti oltre 220 giorni e pare che non sia neppure il record nella, politica, olandese. Vi dobbiamo anche un aggiornamento, vi avevo parlato nell'ultima puntata di Jimmy Lai, ricorderete, l'editore di, Hong Kong, cristiano, attualmente è ancora in, prigione, nelle carceri cinesi, insomma, per aver sostanzialmente difeso la libertà di stampa e la libertà di parola. Vi avevo detto che ci sarebbe stato comunque un incontro, un convegno con il figlio Sebastian, qui in Italia. Ci sono buone notizie, comunque Sebastian è stato ricevuto dall'inviato della Farnesina per la libertà religiosa, che ha promesso comunque un impegno per la sua liberazione. Incontro con Davide Dionisi, appunto, inviato del Ministero degli Esteri, che ha rilasciato anche dichiarazioni ufficiali. Lo stesso Lai ha espresso soddisfazione per l'interessamento del governo, a cui si aggiunge anche quello del Parlamento. Ha incontrato in forma privata anche il presidente della Camera Lorenzo, Fontana. Quindi, diciamo che, seguiremo ancora, la vicenda. Abbiamo già avuto un messaggio da una nostra ascoltatrice. Intanto vi ricordo che per chiamare, intervenire, proporre argomenti potete telefonare, come sempre allo 02 92 94 72 22. Potete intervenire anche in diretta. Anna, una nostra ascoltatrice, ci dice: "La Schlein va su tutte le emittenti a dire che la destra impedisce la libertà di parola e poi i suoi piccoli propal impediscono a Fiano, Emanuele Fiano, un esponente del suo stesso partito, di parlare all'università. Sarebbe perfino comica questa cosa, puntini, puntini". E io aggiungo che ovviamente la Schlein non ha neppure commentato questa situazione, però è verissimo. Emanuele Fiano, esponente, della comunità ebraica milanese, da sempre esponente del PD, è stato sostanzialmente tacitato, semplicemente perché voleva parlare della soluzione due popoli e due stati, ecco. Quindi, anche gli esponenti della Lega hanno dato la sua solidarietà a Fiano, che resta comunque un avversario politico, ma una persona comunque di, vedute, comunque, di larghe vedute, e non sicuramente un esaltato. Però oggi pare che la politica, insomma, vada molto su queste frange estreme che hanno voglia di manifestare, di scendere in piazza, ma i contenuti mi sembrano veramente molto scarsi. Tra l'altro, insomma, diciamo che se parliamo di libertà di parola, mi piacerebbe che si ricordasse anche che a tanti altri, come per esempio a Riccardo Capezzone, come ad Antonio Socci, vorrei dire al più importante di tutti, a Papa Ratzinger è stato impedito di parlare alla Sapienza in nome di un non si sa bene quale, presunta, laicità, quando in realtà, Ratzinger, tra l'altro, era ben intenzionato, vi ricorderete, nel 2007 a fare un discorso importante su Fede Ragione. Ratzinger, che è stato proprio per anni docente universitario,
Potremmo anche dire che le università in Italia sono state inaugurate proprio in ambiente religioso, ma insomma questo evidentemente non cambia l'intolleranza di alcuni. Clima direi di fascismo. Clima di fascismo che, come si suol dire, viene fomentato spesso e volentieri da certa sinistra, ma che proprio da sinistra ha trovato una smentita incredibile. Voi sapete che poi Romano Prodi, intervistato da Lilli Gruber, ha sostanzialmente smontato tutta quella che è la vulgata di una certa parte del PD, ma anche della sinistra, ma anche dei 5 Stelle, riferendosi a l'allarme democratico e anche un po' alla leadership della sinistra. Bell'articolo di Capezzone su Libero, Prodi ammette nessun allarme democratico, pure Prodi infilza Schlein e smonta la Gruber sull'allarme democratico. Potremmo dire che, come ha fatto un altro quotidiano, che Prodi tira i capelli anche alla Schlein. Spopola dunque l'intervento dell'ex premier alla 7, prima ha criticato la cozzaglia guidata da Elli, la sinistra ha voltato le spalle all'Italia, oggi non c'è un'alternativa a Giorgia, e poi delude Lilli, la Repubblica non è a rischio. L'ultimo tremendo shock appunto è quello dell'intervento. Ospite della Gruber, ha gettato la maschera perfino quello che viene ritenuto per antonomasia il padre nobile del centro-sinistra e che invece nell'occasione ha assunto in contorni di un imprevedibile collaborazionista del regime del cupo anno quarto dell'era Meloni, come lo definisce Capezzone scherzando. Stiamo parlando di Prodi e ormai i salotti televisivi, specialmente quelli della Gruber, dove un po' se la parlano e se la raccontano tra di loro, insomma, sono sempre una parrocchietta, diciamo, in cui è difficile vedere un esponente magari centrista o magari di centrodestra, ma insomma sono un po' sempre le stesse facce. Ebbene, Prodi, che come dice Capezzone sarà un catto comunista ma è tutt'altro che uno sprovveduto ed è un tipo che ha battuto 2 volte un gigante come Silvio Berlusconi, non ci sta a fare da comparsa nella recita della Schlein e di fatto le smonta il giocattolo. Non solo non raccoglie appunto le domande della Gruber sui rischi della democrazia, ma ridimensiona e nega. L'ex leader udivista scandisce che è stata la sinistra a voltare le spalle all'Italia e poi ribadisce che al momento non esiste alcuna alternativa credibile e conclude che i rischi per la democrazia non ce ne sono. La Gruber lo incalza comunque, nonostante insomma appunto Prodi abbia fatto questa analisi tutto sommato onesta e impietosa rispetto all'inadeguatezza dell'attuale sinistra. Prodi ribadisce: il problema è che la destra può perdere voti solo se c'è veramente un'alternativa con un programma e degli obiettivi precisi. La gente dice, sostanzialmente l'ha ribadito Prodi, voglio un'alternativa concreta. La giornalista, sempre a 8 e mezzo, Lina Palmerini ha ricordato che l'anno prossimo sono 20 anni da quando il centrosinistra non vince un'elezione, non 20 anni da quando il centrosinistra è al governo, attenzione, questo dovreste ricordarlo. La domanda a Prodi è stata: secondo lei chi vi siete lasciati indietro, a chi avete voltato le spalle? Prodi ha risposto letteralmente all'Italia. È stata lasciata non è stato più dato spazio, diciamo, sostanzialmente al popolo italiano, e ha ribadito che non esiste un problema di alternativa democratica. La Gruber insiste: in Italia con questa destra ci sono problemi, e Prodi risponde, ribadisce: le ho detto che a destra c'è un senso del potere delle istituzioni molto forte, ma questo non vuol dire che sia a rischio la democrazia. Quindi immaginatevi, panico in studio, pallore, imbarazzo, silenzi, però capite che in 3 minuti Prodi ha ridotto a poltiglia sostanzialmente Elly Schlein, che aveva farsescamente costituito una sorta di
vogliamo chiamarlo CLN, in ogni caso, diciamo che questo allarme fascismo che esiste è assolutamente, risibile e tra l'altro chi sta portando la gente in piazza sempre e in ogni modo è la sinistra, anche con l'aiuto del sindacato a guida landiniana, diciamo, ecco, anche quando oggettivamente le motivazioni per queste manifestazioni sembrano molto, molto, risibili. Ecco, questo è un po' il tema che vogliamo lanciare. Vedo che forse abbiamo una telefonata, mi dicono dalla regia, allora la passiamo subito. Pronto, ciao, chi sei e da dove chiami? Sì, buongiorno dottor Tognini, la solita Lisetta. Prego, Buona giornata intanto. a lei. Io volevo dire due parole sull'ONU, dottor Tognini. Sì, Cioè, secondo me è un diritto internazionale tradito, perché pace e giustizia vanno insieme. I crimini di guerra non meno gravi, direi, del genocidio. E allora aggiungo che il valore dell'ONU, dottor Tognini, sempre deve essere ricordato, secondo me, ripreso e ripristinato. Dobbiamo però tenere presente che siamo passati, mi sembra, da 50 a 193 membri ed è molto più complicato riuscire a tenere insieme, mi sembra a me almeno, un numero così elevato di stati con storie diverse, con conflitti, con conflittualità locali o regionali che continuano ad esserci. E poi il dato risolutivo è che tale consesso ha sempre funzionato quando i grandi stati gli hanno concesso fiducia, direi, e la possibilità di muoversi in modo autonomo e indipendente. Questa istituzione, dottor Tognini, globale da decenni avrebbe bisogno di una riforma, ma a partire almeno dagli anni '80 i vari tentativi sono falliti, mi sembra. Prima di tutto dovrebbe sparire il diritto di veto o comunque andrebbe rivisto in forma diversa, ma nessuno dei 5 grandi sembra disposto a farlo. È molto problematico, e voglio terminare, prevedere una riforma seria e sostanziale a riguardo sempre dell'ONU. Io la saluto e buona giornata anche a lei. grazie della telefonata. È un argomento assolutamente, accattivante anche più di quanto sembri, perché ovviamente, l'ONU, almeno diciamo, la governance dell'ONU è ancora legata a quello che è poi il Trattato di Yalta e quindi la fine della Seconda Guerra Mondiale, con questo Consiglio appunto, di sicurezza, o meglio con i membri permanenti del Consiglio di sicurezza, perché c'è una parte a rotazione e una parte permanente che sono sostanzialmente i vincitori della Seconda, Guerra Mondiale. Con il fatto che poi comunque, per esempio, alcuni paesi si sono uniti nell'Unione Europea, ma non ci pensano nemmeno a mollare il seggio permanente, perché sono comunque potenze importanti coloniali, esempio la Francia. Ci sono potenze che ovviamente non fanno parte per storia, quindi la Germania che farebbe di tutto per entrare nei membri permanenti, c'è chi come la Cina, l'URSS e gli Stati Uniti usano poi il diritto di veto per appunto, le loro campagne o per evitare insomma poi risoluzioni punitive verso questo o quell'alleato. A volte pone il veto, per esempio pongono il veto gli Stati Uniti per Israele, o pone il veto per esempio la ex Unione Sovietica, oggi Russia, o la Cina per esempio per difendere, faccio un nome su tutti, per esempio, il Venezuela di Maduro. Diciamo che, probabilmente, ehm, c'è un pacchetto, molto, complesso di stati, sono gli stati indipendenti, gli stati africani che, chiedono sicuramente spazio. Ci vorrebbe una riforma, non è pensabile oggi probabilmente eliminare il diritto di veto, ma sarebbe comunque l'ideale, allargare lo spazio, dei membri permanenti a diversi stati che non ci sono. Ovviamente, o una il meglio è nemico del bene, per cui alcune riforme sono state spesso contestate da chi, restava fuori, per cui c'era un asse, per esempio Germania, India, Brasile,
contrastato da un asse a loro volta dell'Italia con l'Argentina, il Pakistan e altri stati. Ovviamente, ripeto, l'ONU è anche una grande macchina di propaganda per politiche sovranazionali e per anche, diciamo, politiche di spesa molto importanti. Noi in Italia lo sappiamo fin dagli anni '60, quando comunque anche membri importanti del governo italiano, penso ad Amintore Fanfani, sono stati alla guida comunque dell'ONU. Quindi diciamo l'ONU può essere un ottimo strumento o un pessimo decisore. Staremo un po' a vedere che cosa accade. Grazie come sempre della domanda e a noi andiamo in pausa per pochi minuti. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Ogni giorno migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, l'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti, l'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli €99 anno. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Sic et non, Radio Libertà, ancora una mezz'oretta insieme a voi per cercare, per cogliere fior da fiore, come si dice, per cogliere tra gli articoli della stampa qualche notizia interessante, come sempre un po' nascosta dai cosiddetti media mainstream, e le notizie comunque non mancano. Ce n'è una molto carina di ieri, fa riferimento al cosiddetto radical tilt, cioè Bill Gates, che ha soffiato da tempo sul fuoco dell'agenda green, che ha ospitato Greta Thunberg, eccetera. Vediamo che perfino Bill Gates sconfessa l'agenda green. La propaganda dice, su un articolo di ieri,
perde i suoi paraguru. Incredibile giravolta dell'investitore miliardario in vista della COP30. La COP30 che poi si terrà a Belém in Amazzonia dal 10 al 20 novembre. Vediamo sempre questi grandi guru miliardari che però vogliono sempre apparire alla page, vicini alle flottiglie varie, diciamo, ha cambiato sostanzialmente idea. L'investitore miliardario, dicevo, dichiara: il clima sta cambiando, adattiamoci. Infatti le morti per disastri naturali, ha ricordato Gates, sono calate del 90% nell'ultimo secolo, come quasi a diciamo calmare sul questo versante, il versante comunque importante del dissesto idrogeologico e del cambiamento climatico. Poi, come voi sapete, resta sempre diciamo misteriosa la situazione e il chiarimento che bisognerebbe fare, cioè se questo cambiamento climatico è effettivamente legato a dei cicli della Terra che comunque esistono, oppure se ha una rilevanza effettivamente di natura antropica, cioè creata dall'uomo, e quanto può essere quantificata questa rilevanza antropica. Ebbene, ovviamente Bill Gates rilancia e dicendo il focus sia la sanità. Voi vedete, io faccio diciamo, siccome a pensar male si fa peccato, non so, forse il signor Gates, dal momento che è impegnato in tantissime ormai fondazioni sanitarie, anche legate ai vaccini, non sono un Novax, però evidentemente probabilmente il signor Gates ha spostato i suoi interessi altrove e cerca di fare ancora una volta il guru, probabilmente su un altro settore. A dire il vero, anche l'ex amministratore delegato di Stellantis, Tavares, ha affossato molti dei dogmi contro il motore termico. La richiesta è sempre quella: l'Unione Europea deve rivedere l'obiettivo di azzerare il motore termico nel 2035. Farlo è semplice, basta non essere dogmatici. Ecco, noi l'avevamo sempre detto, non bisogna essere nemici dell'ambiente, ma bisogna sposare la cosiddetta neutralità tecnologica, cioè anziché favorire una specifica tecnologia che oggi non sappiamo se sarà vincente o sarà più o meno impegnativa, lasciare che comunque diciamo la ricerca vada avanti e che poi chiaramente le economie legate a qualsivoglia diciamo poi strumento proseguano, diciamo. Ecco, la carrozza non è stata abbandonata diciamo perché tutti un giorno hanno detto che bisognava acquistare l'automobile. Si è passati all'automobile perché evidentemente era più conveniente per tutta una serie di situazioni, posto che le carrozze esistono ancora oggi evidentemente, ma non sono più diciamo uno strumento fondamentale nell'economia come lo potevano essere fino al 1700, primi del 1800 evidentemente. Questo è un po' il tema. Altro tema interessante, ne parla Matteo Carnieletto sulla Libertà, è che vogliono sdoganare pure i Maranza, cioè queste bande di giovani spesso di origine nordafricana o comunque stranieri di seconda o terza generazione, diciamo portatori di quel disagio urbano, specialmente nelle nostre grandi città, Milano in primis, ma non solo Milano, diciamo, e che si cerca un po' di arruolare e di far passare ancora una volta il disagio urbano come un segnale sociale, anziché per esempio come un problema di immigrazione. E sono usciti ultimamente diversi libri, scritti ovviamente da attivisti e giornalisti di stampo progressista, per parlare di questo fenomeno. C'è chi invoca una saldatura tra immigrati e sinistra, ma insomma è nei fatti, è già accaduto, lo vediamo nei cortei pro palla, lo vediamo poi specialmente in altri paesi come il Regno Unito, dove è diventata sostanzialmente una sinistra islamica, e chi invece minimizza riducendo tutto a fobia nei confronti
degli stranieri, insomma. Si punta a creare, anche in questo caso, un'alleanza solida per battere la destra, diciamo. Ecco, questo è un po' il mantra di un certo mondo di sinistra. Ecco, quello che forse nessuno dice è che spesso la politica, e sempre più spesso la politica, si rivolge alle frange estreme, perché spesso le frange estreme sono attive, sono impegnate, entrano in campo, anche come abbiamo visto in maniera violenta purtroppo, mentre il comune cittadino disorientato, sfiduciato, il cittadino che crede comunque nel primato della legge, sul primato anche della prepotenza di certe persone che vediamo spesso, poi non si difende attivamente anche con il voto, per esempio, e quindi diciamo non votando, rifugiandosi nell'astensione, comunque lascia spazio a chi spesso arruola anche piccole frange che però poi numericamente possono dare dei risultati ai piccoli e grandi partiti, e questo comunque crea una lobbizzazione della politica, una politica sempre più in mano a certe lobby anche estreme, e spesso anche, per esempio, noi abbiamo il problema nel nostro paese del voto di scambio o del voto vicino al mondo della criminalità organizzata. È chiaro che se la criminalità organizzata mette in campo riesce comunque a dominare una certa parte del voto, se il voto poi del comune cittadino viene a mancare, il voto, chiamiamolo "mafioso" tra virgolette, quello è più pesante, e quindi insomma bisogna scendere in campo e pensare che i problemi di oggi comunque riguardano tutti noi, e dobbiamo comunque fare la nostra parte, anche se è difficile, anche se la vita, diciamo, ogni giorno, specialmente da quando c'è l'Unione Europea, ci mette sulla strada diversi ostacoli. Però è interessante capire che la politica, o chi vive di politica, sta cercando di sdoganare anche le frange estreme, come facevano anche negli anni 60-70 quei certi gruppi democratici che poi sono stati chiamati dal titolo di un libro radical chic, che ospitavano niente meno che le Pantere Nere nei loro salotti del venerdì sera. Ecco, questo è un po' un mantra di un certo tipo di politica. Altre notizie interessanti: abbiamo visto il board, quindi completamente tutta la parte direttiva della BCE farsi una bella vacanzina a Firenze in occasione appunto della loro riunione. Quindi Lagarde, abbiamo visto Christine Lagarde, una donna diciamo molto altera, andare niente meno che al mercato di Sant'Ambrogio a Firenze, e pare che finalmente abbia scoperto i problemi dell'inflazione, dei problemi che, diciamo, certe cose si pagano anche un po' troppo. Ecco, c'è un bel articolo di Sallusti su Libero, di Sallusti Giovanni. Evidentemente, diciamo, qualche sorriso complice, qualche selfie, però pare che diciamo ancora una volta dalla BCE non si esca dal seminato, e ancora una volta l'oligarchia, quella un po' tecnofinanziaria, fa i suoi interessi, con magari l'aggiunta di una Lagarde che, mentre altri paesi erano effettivamente nei guai, potrei citare l'Italia ma non solo, anche la Spagna e l'Irlanda, è sempre stata molto restia, per esempio, ad abbassare i tassi, per esempio a comprare il debito dei vari paesi, mentre oggi lo fa nei confronti del suo paese, nei confronti della Francia, che sta vivendo una crisi effettiva, una crisi politico-economica, ecco. Come a dire che tutti parlano, si riempiono la bocca di questa sovranità europea, anche qui in Italia, però poi alla fine quello che conta sono
sono ancora una volta le nazioni. Insomma, ecco, questa è un po' la lezione che potremmo trarre dall'episodio Lagarde. Voi sapete che noi cerchiamo anche di smontare le teorie un po' troppo facili, un po' troppo semplici, che vengono spesso propinate, e abbiamo un articolo interessante di Giuseppe Liturri, commercialista, tecnico, volto televisivo, volto di internet e dei social, che smonta diciamo la vulgata di Landini, che per una volta, visto che non può più parlare di Palestina, parla di salari. Ecco, dice: per una volta Landini parla di salari, ma sul fiscal drag sbaglia 2 volte. L'inflazione, ha concluso Liturri, non ha tolto risorse ai lavoratori grazie alle riforme del governo, e dal 2022 gli stipendi hanno comunque superato il caro vita. La produttività cresce se spingi la domanda, ma dentro l'Eurozona questo non si può fare. Perché non si può fare? Perché se spingi la domanda devi comunque corredarla con un aumento dei salari, e l'aumento dei salari, come abbiamo visto fin dal 2000, cioè fin da quando nasce l'euro, è stato sempre visto come un nemico della competitività europea, e l'immigrazione fa parte anche di questo sistema, per cui si tengono bassi i salari per poter essere competitivi sui mercati esteri, per poter essere competitivi contro, per esempio, la Cina. Ma questo è l'errore sostanziale dell'Unione Europea, che invece di dare valore aggiunto alle proprie produzioni, invece di operare un cosiddetto reshoring, cioè di creare in casa nostra, al di là anche dei costi, tutta una serie di spazi per economie, per prodotti strategici, per economie comunque importantissime nel mondo di oggi, si affida invece alla globalizzazione. Il fatto che Liturri comunque denunci questa farneticazione, l'ennesima farneticazione di Landini, insomma, è molto interessante, e vi invito poi a leggere i dati che pone appunto in questo caso sulla Verità di mercoledì. Un altro interessante tema, parliamo sempre di estero per non parlare sempre di casa nostra, è quella del musulmano che vuole conquistare New York. Voi sapete Zoran Mamdani, che è diventato famoso come icona anti-Trump, politico newyorkese di chiaramente chiara origine musulmana indiana, e oggi, nonostante diversi scivoloni, resta un candidato anche molto, molto pericoloso per quello che è il suo programma. In questi mesi, tra l'altro, ha affrontato rivelazioni che avrebbero potuto, fermare chiunque, ma va avanti, Si è cavata con delle scuse, per esempio, quando è emerso che aveva sostenuto Defund the Police nel 2020, cioè il movimento che voleva sostanzialmente eliminare le forze dell'ordine e sostituirle con assistenti sociali. Lo stesso è accaduto quando si è rivelato che si era dichiarato afroamericano nella domanda di ammissione all'università, per avere dei punteggi in più, nonostante fosse di origine indiana. O quando ha posato per una foto con un politico ugandese notoriamente anti-gay, nonostante il suo impegno di proteggere i newyorkesi, LGBTQ, eccetera, eccetera. Nessuno è mai riuscito a fargli dire che non ha intenzione di globalizzare l'intifada, che è uno slogan emerso nei suoi comizi. Lui risponde che non vuole la jihad globale, speriamo. Nessuno è mai riuscito a fargli dire che Hamas deve disarmarsi e che deve essere esclusa dalla futura leadership di Gaza. Nessuno gli ha mai chiesto conto di un disegno di legge che aveva presentato per porre fine all'esenzione fiscale per le organizzazioni benefiche di New York, specialmente quelle legate per esempio a Israele e alla comunità ebraica di New York. Quindi come vedete, insomma, siamo di fronte a un personaggio molto particolare, ancora una volta un estremista guidato da quelle frange che
si fanno sentire, appunto, contrariamente al comune cittadino, e quindi insomma i sondaggi lo danno sostanzialmente in testa, davanti comunque col 43% di preferenze, davanti ad Andrew Cuomo, che peraltro è anche egli è un democratico, e davanti a Curtis Silva, che è un repubblicano con il basco, che negli anni '80, ricorderete, pattugliava le metropolitane con i Guardian Angels, che avrebbe il 19,4. Quindi vediamo questo 34enne del Queens con una laurea in studi africani in tasca, che vive con mamma e papà, ma che vorrebbe fare ancora una volta il rivoluzionario e che potrebbe diventare, insomma, sindaco di New York, e insomma esempio di quello che un po' accade nel mondo democratico anti-Trump. Questa è un po' la situazione. Sempre guardando all'estero, vediamo che continua il balletto delle cifre tra Hamas e Israele per le salme degli ostaggi. I terroristi avrebbero aperto il fuoco sulle truppe israeliane, che hanno risposto. Netanyahu purtroppo ha fatto bombardare Gaza dopo le violazioni della tregua, e quindi si va avanti. Certo è che una delle più grandi sostenitrici di Hamas, che è Francesca Albanese, non se la passa bene, perché nonostante al Palazzo di Vetro dell'ONU insabbiano tutto, e qui ancora parliamo dell'ONU, comincerebbero a nascere dubbi da parte di diversi stati sul ruolo mantenuto dalla funzionaria italiana. Tra l'altro risulta che sono stati versati da gruppi filo-palestinesi $20.000 in violazione delle regole dell'ONU, appunto, alla Albanese e al marito, che peraltro è sempre legato comunque allo stesso filone. C'è già una richiesta americana, c'è una richiesta israeliana, ma altri stati potrebbero associarsi. L'ultima frase, sempre per parlare di questa sinistra che fa propaganda e poi non parla più. Voi vi ricorderete di Javier Milei, ha trionfato anche il presidente argentino, con risultati del suo partito migliori degli ultimi che aveva ricevuto. Ovviamente ha contato molto anche il prestito che non ha ottenuto dal Fondo Monetario Internazionale, ma direttamente dagli Stati Uniti. I giornali progressisti sostanzialmente sono in imbarazzo, oppure nascondono la notizia, ma sicuramente nonostante, ripeto, i problemi, la crisi anche del lavoro, Milei è riuscito a stabilizzare soprattutto l'inflazione e a dare comunque copertura a buona parte del debito pubblico. Quindi diciamo, con politiche thatcheriane anche abbastanza dure, Milei è riuscito nell'impresa e prosegue con una maggioranza più salda. Il suo movimento, che è la Liberdad Avanza, ha 93 seggi alla Camera, 56 in più, e 19 scranni al Senato, 13 in più. Quindi anche qui, come vedete, smontiamo un po' quella che è la vulgata del mondo woke. Quindi vi ringrazio. Do solo un'ultima notizia velocissima. Un comunicato che abbiamo raggiunto: nasce per la prima volta un bando di concorso scolastico, lo dedichiamo ai lombardi, in occasione della festa della Lombardia. Quindi per la prima volta c'è, come in altre regioni, insomma, si porta la cultura locale, l'identità lombarda nelle scuole, e cercando anche di creare un senso di appartenenza. Gli istituti potranno partecipare a un concorso che premia la conoscenza della storia della Lombardia, del territorio, dei valori che la rendono unica. Il bando prevede premi in denaro per le scuole vincitrici, 5.000 euro per il primo classificato, 3.000 per il secondo, 1.000 per il terzo. Tutti comunque gli istituti in graduatoria riceveranno dei riconoscimenti. La premiazione avverrà poi durante la festa della Lombardia, che si tiene appunto il 29 maggio, data simbolo perché è la data della battaglia di Legnano. E con questo tema così identitario terminiamo la nostra trasmissione. Vi ringrazio come sempre
per avermi ascoltato e vi do appuntamento alla prossima settimana sulle frequenze di Radio Libertà.